nooo ancora cazzo, porca trota io torno giù, io torno giù dove sei te ma se il dio seve da lì non va via più il fausto neanche non vanno via più di lì ma neanche puoi spegnere sta cazzo di bindella mi sei attaccata alla telecamera perché era su un ramettino ma mi ha stirato indietro e non mi ha strapato in terra fa un culo fausto se vuoi partire da lì partire da dentro non vai su più perché è il primo sassoli ti scivola questa la facciamo bene d'estate ma adesso se vuoi andare figaro no non vai su da qua appena lo prendi fa così e se poi così ti riprende vai su quello là e fa così prova qua devi arrivare su sparato da sotto e chiudi tutto e basta chiudi gli occhi e va con il cuore va che quello no guarda che se lo muovi cade giù è quello pesa ma che questi si accendevano anche il retromarcia è se tu lo fai andare la cena intanto che va indietro si accendeva in vetro quelle vecchie una volta cosa appoggiato una parafinta